Gesù, vittoria, Cristo, stringici insieme, insieme, Signore, con le che non possano per sé. stringici insieme, insieme, Signore, stringici in novità. Signore, pietà, per tutte le volte che non spettiamo la natura e il nostro prossimo, Cristo, pietà, per tutte le volte che ci siamo lamentati e tirati indietro in questo caposcuolo, Signore, pietà, Buongiorno, Signore, a farne il Salomone il sogno durante la notte, e gli disse, Chiedi, c'è un figlio che non incesti, e il Salomone disse, Signore, Dio, tu hai fatto regiare il tuo servo e la cosa che ti dà, ebbene, io sono un ragazzo, non so come regolarlo, e poi posso ai domani. Fratelli, noi sappiamo che tutto concorda il bene, dicono che amo Dio, Grazie.